Bene, ciao a tutti, io sono Campanautri Veneto. Allora ragazzi, amici campanari, è da tanto che non parlavo in un video e siamo tornati mentre parlo in un video, appunto. Volevo dire innanzitutto che questo video è stato fatto con la stessa filosofia, diciamo, dei primi video che facevo, che sono stati fatti in questo punto. Niente, volevo augurarvi appunto a tutti un buon Natale, un buon anno. Come detto l'anno scorso, speriamo che sia migliore di questo. E il video è stato fatto in modo diverso, senza cavalletto, ovvero la prima parte nella partenza del plenum, che ringrazio Luigino il Sacrestano per averlo fatto partire come al solito, è sempre magnifico. E vi ho fatto vedere anche un po' le decorazioni col Duomo, le decorazioni di Natale col Duomo, il campanile. Appunto volevo fare questa breve intro finale in tal modo che così appunto potevo augurarvi buon Natale e buon anno. Niente, non ho nient'altro da dire, dato che quando ho sentito partire la 2 singolo e ho visto partire le campane in ritardo, ho detto qua si sente che è Natale, si respira l'aria natalizia. E niente, questo era il plenum delle 22:30 eseguito manualmente in elettrico manuale. E niente, ringrazio tutti quelli che nel 2021 e anche nell'anno scorso ancora si sono iscritti e che mi stanno supportando, anche perché questo video non è stato per niente difficile da fare, però l'ho fatto con l'intento di portare un plenum che si suona adesso molto più spesso grazie all'intervento di Luca Campanaro Italia qualche anno fa a richiesta. Adesso lo suonano di più perché appunto se sareste venuti qualche anno fa le campane avrebbero suonato il 3 maggiori, invece adesso grazie a lui si può udire il plenum molte più volte. Ringrazio tutti ancora e niente, vi auguro un buon Natale e con la facciata del Duomo e del campanile vi saluto. Non so se usciranno video prima dell'anno a parte questo, quindi se non usciranno vi auguro un buonissimo anno, ecco la gente che entra a messa. E niente, sono veramente lieto e contento di aver fatto questo video e di essermi potuto esprimere con voi. Vi ringrazio ancora, buon Natale, buone feste alle vostre famiglie e soprattutto buon 2022 che speriamo che sia molto meglio. Buona giornata, arrivederci a tutti quanti.